Sopra, c'è una festa. Sì. Mi, perché sono a trovare i vostri? Aspetta che c'è il piano. Eh, sei tu? Sì. C'è il calcio di mattina. Chiudi il subcarbonato. Intanto mi ricoglio tutto così. Grazie, alla tua. Grazie. Bello sto spumaggio. E ora si canta la musica. E ora mi fai un po' di più. E ora mi fai un po' di più. Sì. Sto full of you